Il nome o sostantivo, parte seconda. Vediamo il nome proprio. Sono sempre preceduti dall'articolo determinativo, l'Ambreuse e il Carletto, la Maria, la Teresa. Non sono preceduti dall'articolo i personaggi storici e mitici, Cesare, Napoleon, Zeus. Se preceduti da Sant, quelli maschili che iniziano per vocale, rifiutano l'apostrofo Sant'Ambroise, Sant'Angel. Se iniziano per consonante, elidono la T, San Peder, San Carlo. Possono essere alterati, Carlo, Carlin, Carlettu, Carlè. I cognomi terminanti in A e in I restano sempre invariati, Beretta, Porta, Tessa, Galbusera. Altri possono subire variazioni dialettali come Burrumè, Coulomb, Gambirasi, Ghiringhel. Altri seguono l'indicazione della casata, El Murun, i Muruni, la Murona, Ca Murona.